ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, come stanno le mie guerriere e i miei guerrieri? Lo so come state, perché ho letto tante mail, sì, ci sono riuscita, tante rispetto a quelle che si sono accumulate nei mesi, cioè nel senso, sono sempre tantissime, bellissime. Ragazzi miei ragazzi, state lavorando da Dio, quindi io introdurrei questo video oggi con un applauso, grazie, eternamente grazie. Il lavoro che stiamo facendo è grandioso, infinito. Mi sono arrivate tante testimonianze sulla sequenza fluida yoga sciamanico per risvegliare il potere occulto, cioè dovrei prendere una persona per leggere solo le testimonianze, capito? Non ce la faccio però a fare tutto, cioè nel senso sì che ce la faccio a fare tutto, faccio tutto quello che devo fare quando lo devo fare, cioè nel senso si stanno, come vedete, quando fate i rituali si attivano dei poteri straordinari e più lo fate, senza la mutuazione, non so se si può dire così, della mente. Cioè, la mente ti dirà, no, oggi non ho tempo, no, oggi no, no, ma guarda, lo faccio oggi, no, guarda, c'è un uccellino fuori, andiamo a vedere fuori. Cioè, la mente ti distrarrà sempre, il goal è che voi la state vincendo. Quindi, perché è la pratica più potente che esista lo yoga sciamanico? Perché consta di due elementi fondamentali, l'esperienza madre e l'esperienza figlio. L'esperienza madre è l'esperienza corporea, l'esperienza figlio è l'esperienza visionaria. Cioè, quando unisci questi due elementi, tu hai fatto il boom della tua vita, l'hai risolta. Cioè, l'hai risolta, hai risolto. E tutto quello che arriva, il punto non è... mo vediamo se riesco a trovare le parole giuste, aspetta. Non è scacciare il male, ma pure così non va bene. Cioè, il punto non è evitare le emozioni, il punto è prenderle nel modo giusto per autopotenziarti. E allora perché siamo deboli? Perché siamo sfiniti? Perché siamo stanchi? Perché non ci autopotenziamo con le emozioni e le debelliamo. E invece facendo le pratiche, la consapevolezza, lo studio, la disciplina, tu come stai vedendo, come mi stai descrivendo, riuscite ad avere delle forze straordinarie, disumane appunto, perché non siamo umani. Cioè siamo divini però incarnati in un corpo umano. Quindi state realizzando cose assurde, ma ci rendiamo conto? Cioè, ci rendiamo conto che stiamo cambiando il mondo? Ma come... Questo, io lo sapevo, perché io non vi passo niente di ciò che non sperimento su di me o non ho sperimentato. E lo yoga sciamanico è la filosofia di vita, l'approccio alla vita più potente che esista, che abbia mai sperimentato nella vita. E come sapete ho studiato tutta la vita, da Osho, Steiner, tutti i libri di Steiner, teosofia, antroposofia, la Blavatsky, tutti. Magia rinascimentale, ma quando è arrivato lo yoga sciamanico io ho detto, e questo che cazzo? Cioè, ma è come se non avessi studiato niente, talmente semplice, talmente potente, talmente vivo nel corpo, perché? Perché è animista. Le religioni animiste, le sciamaniche, sono quelle da cui tutti veniamo. Poi si è costruito sopra ed è nato tutto quello che abbiamo studiato. Tutto l'esoterismo che abbiamo studiato viene dallo sciamanesimo. Tutto. Animista. Perché i popoli primitivi erano animisti, sciamani. Quindi io lo sapevo. Cioè, è semplice la cosa, capito? È semplice. Gli antichi lo sapevano bene, Platone lo sapevano bene, come vi ho detto anche, vi volevo ringraziare per i tanti messaggi relativi al podcast La guerra è sacra, magia pratica 13, perché stiamo veramente rivoluzionando le coscienze con un approccio alla vita radicale. Il sentiero spirituale è controcorrente. Ed è quindi fondamentale darci dentro, darci in carico con tutta la determinazione, il coraggio e la passione e l'amore che vi arde dentro. Quindi, che vi stavo dicendo? Non lo so ragazzi, ho 100 miliardi di cose da dire, questa è stata una settimana per me impegnativissima, bellissima, stupenda. Il lavoro che fate vi ripaga sempre.
allora avete cambiato la prospettiva. Non è più lamentela, ma è enteos, è entusiasmo. Essere nel Dio. Essere nel entusiasmo non significa essere esaltati. Entusiasmo significa essere nel Dio. Enteos è tutto quello che ti si proietta è un Dio. Allora tu, quando ti allei con l'emozione, con l'evento che è la stessa cosa, tu ti autopotenzi. State sperimentando cose assurde, state riuscendo a fare cose assurde e ogni volta che riuscite a fare delle cose assurde che non vi pensavate nemmeno, anche alzare il piede di 1 centimetro in più come non l'avreste mai pensato di fare perché magari c'era il problema al ginocchio, ma avendolo sacrificato la vorreste immaginare l'avete risolto, come vi ho detto sempre che ho fatto io, allora voi il lavoro che fate sul corpo, perché così sopra così sotto, il lavoro che fate sul corpo lo fate nella vita pratica. Il superamento di un limite sul corpo lo fate nel superamento dei limiti nella vita pratica. E diciamo che il comune denominatore del superamento di un limite della vita pratica è il darsi a una certa emozione, il non sottrarsi più e autopotenziarsi. Quindi la guerra è una dimensione sacra perché fa parte dell'uomo. Quando l'uomo non vede la guerra dentro di sé, la proietta fuori con dei nemici esterni e abbiamo più di 60.000, non so, no, 60.000 no, non so quante guerre abbiamo nel mondo, quella violenza nella guerra. Perché? Perché non lo riconosci dentro, lo proietti fuori. Allora il lavoro che fate nel riconoscere il vostro nemico interno della mente, voi state aiutando bambini, persone in difficoltà che sono nella guerra. Il lavoro che dovete fare voi è riconoscere il vostro nemico interno con la mente e combattere contro le vostre stesse resistenze, paure e attaccamenti. Quello è il lavoro che dovete fare, anche se state su un cucuzzolo della montagna e dici ma come faccio a aiutare io le guerre del mondo? Così. Così. Che il mondo è dentro di te. E noi siamo, quello che c'è nell'umanità è lo specchio della nostra umanità. Siamo tutti responsabili di quello che accade nel mondo. Tutti. Vi ricordate il video che ho fatto l'anno scorso, 2 anni fa, non mi sto ricordando, sulle forme pensiero? Adesso noi stiamo utilizzando termini diversi per dire le stesse cose. Quindi è bellissimo, grandioso. Che cos'altro vi volevo dire? Non mi ricordo, non lo so. Lo scopriremo vivendo, insomma. Scusami. Allora, qua tra aria condizionata, caldo, freddo. Da me ci sono 42 gradi all'ombra, in casa invece 26. Vabbè, esci per innaffiare le piantine e ti arriva Zeus con la freccia. No, con la freccia no, con il fulmine di fuoco che ti ustiona all'ombra mezza mano. Vabbè. A parte le mie vicende tragicomiche meravigliose, allora, madonna, vi devo dire un'altra cosa, mi sono dimenticata, non mi sto ricordando, va bene, non fa niente, è tutto meraviglioso. Partiamo ragazze mie, entriamo a luglio con la spada di fuoco, non quella di Carlo Verdone. Vi ricordate il film di Carlo Verdone? Bianco, rosso e verdone erano? Quando... Piselli, Ravanelli, vi ricordate? E poi ho visto quello con la spada di fuoco. Noi l'abbiamo messa la spada di fuoco nella colonna vertebrale, la luce, la spada di luce. Ecco, quindi stiamo potentissime e potentissimi. Allora, mi sono arrivati i tarocchi nuovi. Sì, non posso farne a meno. Che devo fare se sono una collezionista? Che appena quando vedo dei tarocchi nuovi, ma questo non ce l'ho. Le figurine di Sailor Moon si sono trasformate nei tarocchi. Una cosa l'ho sempre collezionata. Allora, ragazzi miei, ragazzi, mettiamo 2 varianti. Guarda, mi sono comprati questi tarocchi pazzeschi, ragazzi. Allora, mi sono comprata questi tarocchi nuovi, stupendi, pazzeschi, stupendi, stupendi. Prima che mi chiedete quali sono, visto che ne approfitto che ho lo scatolino qua dentro, prima che lo metto in cantina insieme agli altri 800 miliardi di scatolini di tarocchi, ve li faccio vedere. Allora, li ho lasciati qua perché ho detto, quelle le ragazze mie me lo chiedono mo che tarocchi sono. E io mo che vi dico, boh, che non mi ricordo i nomi, io vedo le figure e mi innamoro. Aspetta, sto cadendo tutto. Allora, questi sono questi. Mystic Forest Tarot Cards. Questi qua, bellissimi, bellissimi. Quando ho visto qua il re di bastoni che era tipo uno sciamano, qua non so, mi sono innamorata subito. Sono tipo folletti, foresta, bello, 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 bello. Questi, poi
e sono questi. Poi, questi pazzeschi, questi qua ragazzi. Wild Reflection Tarot Deck. Arrivo con questo scatolino qui, bellissimi, questi altri stupendi, hanno questo verde brillantinoso, bellissimo, pazzeschi, stupendi, belle, dure, bella manifattura qua c'è. Ma si può dire manifattura? Penso di sì. Vabbè, avete capito. Belli, belli, bellissimi. Qua unisce il mistico, lo sciamano, il moderno, le conchiglie, il mare. Pazzeschi, pazzeschi. Ok. Vedete? L'aria condizionata, pazzesca. Allora, eccoli qua. Mettiamo due varianti con i tarocchi nuovi. Allora, le potete sentire anche tutte e due, ragazze mie ragazzi. Ok? Allora, facciamo oggi, mi lascio ispirare da questa lettura creativa, andiamo a leggere i 7 giorni della settimana, giorno dopo giorno, come se fossero un viaggio attraverso i 7 veli della tua settimana. Giorno dopo giorno vediamo come si muove l'energia, quali personaggi ti abitano, quali ombre bussano, quale luce si sta preparando a sorgere dentro di te. Due sentieri, due possibilità, due versioni magari della stessa storia, due destini, no? Potete sentirla una soltanto, oppure tutte e due le varianti. Magari se ascoltate entrambe le varianti fate come se... Facete, stavo dicendo. Fate come se una parla alla tua mente e l'altra al tuo spirito, ok? Quindi faremo un viaggio, metteremo due carte per il lunedì e martedì, una carta lunedì e martedì, una carta mercoledì e giovedì, vedremo al centro del tempo il nodo, qual è il bivio, la sfida, poi vedremo qual è la medicina, cioè quale dono porti in te, e poi il messaggio finale. Poi mettiamo l'oracolo, i tarocchi, vediamo, mi lascio ispirare. Allora, entriamo in questo luglio, francese, di altri termini, luglio, col bene che ti voglio, lo sai non finirà, ecco. Allora, primo mazzo, secondo mazzo, un saluto a tutte le ragazze nuove, ragazzi nuovi, tantissimi, ragazze mie, ragazzi che vi siete approcciati al mio canale grazie allo yoga sciamanico. Noi utilizziamo i tarocchi come via dell'anima, affinché possiamo andare a vedere le resistenze, gli attaccamenti e le paure citate dal karma e attraverso le quali noi possiamo forgiare le nostre armi spirituali e diventare i grandi sciamani che abbiamo sempre dovuto essere. Allora, sotto l'info box trovate la timeline di ogni mazzo. Abbiamo il primo mazzo e il secondo mazzo, ripeto, potete sentirle entrambi come una variante unica oppure sceglierne uno soltanto. Lasciatevi sempre ispirare come la vostra magia vi chiama a fare, il vostro intuito. Allora, e partiamo dal primo mazzo. Allora, per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto il primo mazzo, anche il primo mazzo, chiedo al mio sposo celeste di realizzare questa creazione per te, con il sostegno di tutti gli avi e gli antenati, affinché possiamo portare luce nel mondo e gioia imperitura. Vediamo. Andiamo a vedere adesso quale volto porta il destino per te nei prossimi giorni. Qual è il volto? Mettiamo la prima carta come il volto del destino per te nei prossimi giorni, diciamo la carta guida, no? Quale volto porta per te il destino nei prossimi giorni? La carta guida. Una, la mettiamo qua. Allora, poi facciamo il lunedì e martedì una sola carta. Il portale si apre. Cosa attraversi in questo portale tra lunedì e martedì? Cosa attraversi in questo portale? Terza carta, mercoledì e giovedì. Sei al centro del tempo. Qual è il nodo? Quale bivio? Quale sfida? Quale incontro ti attende? Venerdì, domenica, da venerdì a domenica, quindi
venerdì, sabato e domenica, come si chiude la settimana? Cosa si compie? Cosa si compone? Cosa si illumina? Adesso andiamo a vedere l'ombra. Quale ferita ti chiede di essere guardata? Quale ferita ti chiede di essere guardata? La medicina. Quale dono porti già in te? Quale qualità puoi risvegliare per attraversare tutto questo? Messaggio finale, l'ultima parola dell'oracolo. Allora, facciamo questa struttura così, poi ci mettiamo gli oracoli qua in mezzo. Quindi, ragazze mie e ragazzi, adesso vediamo quali sono i veli per te di questa settimana. Facciamo un bel respiro profondo. E partiamo. Qual è lo spirito guida della settimana, il totem della settimana? Quale volto porta il destino per te nei prossimi giorni? Andiamo a vedere con la prima carta. Eccola qua, abbiamo un bellissimo 2 di coppe qua. Guarda, il tuo spirito guida, il totem, diciamo in questa settimana, ti guida lo spirito dell'alleanza. Ok? È un'alleanza tra te e un'altra persona, o tra te e la tua anima, che poi si rispecchia con un'altra persona, tra ciò che sei stata o sei stato e ciò che sei pronta a diventare. C'è un'alleanza tra il tuo vecchio sé e la tua nuova sé, mi spiego? C'è un'alleanza in questo. Il totem e lo spirito guida della settimana è l'alleanza. Il 2 di coppe qua, in questa settimana, ti porta all'amore. Però non è solo amore romantico, no? È l'amore che ti specchia, che ti sostiene, che ti chiama a riconoscerti. Quindi il tuo spirito guida in questa settimana può avere il volto di qualcuno che ti guarda con sincerità, con devozione, con bellezza, oppure è il tuo stesso volto che smetti finalmente di giudicare. Va bene? È una carta di grande potenza questa in questa settimana. Dice che l'amore ti circonda, non ti giudichi più. E quindi se tu non ti giudichi più, di conseguenza non emetti giudizi su di te, sulle tue emozioni anche all'esterno, vedi qualcuno, una persona che riflette questa tua stessa sincerità e bellezza nell'amare anche ciò che tu reputi imperfezioni. Perché le imperfezioni sono soltanto della mente. Ok? Adesso vediamo come si apre il lunedì e martedì il portale. Il 6 di denari, vedi? Allora, cosa attraversi il lunedì e martedì? Il 6 di denari mi parla di equilibrio. L'inizio della settimana è molto dolce e c'è un messaggio chiaro. Dare e ricevere devono tornare in equilibrio. Per esempio, potresti avere a che fare con una situazione in cui o hai dato troppo, oppure stai finalmente ricevendo ciò che meriti. Va bene? Per esempio, se arriva un dono, ti dice questa carta che è molto probabile, accettalo con gratitudine. Invece, se stai aiutando qualcuno, fallo con cuore aperto, però non sacrificarti, ok? Fallo con il cuore aperto. Perché il lunedì e martedì mi dice che è il tempo di scambi karmici, anche energetici qua, e ti dicono di fidarti del bilanciamento naturale delle cose. Va bene? Vediamo mercoledì, giovedì. Ah, abbiamo il 10 di coppe qua, vedi quante coppe. Allora, qual è il nodo? È nella posizione di qual è il nodo, quale incontro ti attende? Ecco, al centro della settimana c'è proprio una benedizione luminosa. Qua il 10 di coppe è una sorta di visione realizzata, no? Qua le persone guardano questo arcobaleno, hanno questa visione bellissima. Allora,
Mercoledì e giovedì per alcuni di voi c'è questa, per tutti voi c'è una visione realizzata. Ora, per alcuni di voi sarà una riconciliazione. Per altri di voi un sogno che prende forma, anche se può essere solo nel cuore, un sogno che prende forma. Il nodo qua della settimana non è difficile assolutamente, però è intenso. Cioè, questa carta ti chiede come nodo al centro stesa, puoi davvero credere nella felicità? Ti permetti di viverla? Questa carta parla anche della tua famiglia d'anima e della possibilità di sentirti a casa dentro e fuori. Quindi qua hai una... ti rapporti con delle emozioni che sono di vera felicità. Allora, ti senti degna di questa cosa? Perché nella posizione del nodo, ok? C'è tanta felicità, c'è tanta luce. Che fai? Ti metti gli occhiali da sole? Cioè, questo è il senso, mi spiego un po' la caverna di Platone. E questo è il senso. È una bellissima stesa, eh? Ok. Vediamo adesso venerdì, sabato e domenica. Cosa si illumina? Va bene. Qua abbiamo una bella regina di spade. Amo queste carte comunque. Abbiamo una bellissima regina di spade qua. Allora, questa regina di spade entra il venerdì, sabato e domenica. Allora, questa energia la puoi incarnare o tu, oppure incontrarla, questa figura qui. È una donna, oppure è un'energia femminile che vede, che ha tagliato illusioni. La puoi incarnare tu, oppure vederla fuori. Tanto la stessa cosa, è uno specchio, no? Quindi il weekend qui ti chiama a mettere in chiaro qualcosa, a prendere una posizione, a dire la verità. Questa verità potrebbe concernere il fatto di dire un sì oppure un no definitivo a qualcuno o a qualcosa. Non sarà un sì o un no, cioè non sarà una risposta dura, ma è la risposta della piena verità. È un po' qua la donna falco, no? L'archetipo femminile sciamanico qua con la regina di spade mi viene un po' la donna falco, che è colei che è la veggente, la protettrice della verità interiore, come regina di spade. E quindi una sorta di... Tutto quello che dirai sarà, se dici un no a una situazione o a qualcuno, sarà liberatorio. Ok? Cioè, questa prima stesa mi sta parlando, questa prima parte di una settimana risolutiva per te, con questa felicità che entra, che ti permette di riempire il cuore, di dire la tua sì o no in modo pieno, ok? Andiamo a vedere adesso quale parte di te vuole essere abbracciata. Ok? Quale parte di te? Qua in questo momento abbiamo visto che è una bellissima stesa tendente a queste emozioni, con una verità chiara e lucida. Vediamo l'ombra, cioè quale parte di te vuole essere abbracciata. Le ombre si devono abbracciare, no? Il 7 di coppe, qua c'è un po' di confusione, l'illusione, desiderare cose confuse, concretizzare poco e desiderare cose confuse. Allora, ti chiedo una cosa quando esce questa carta, in questa posizione. Hai paura di scegliere? O forse sei tentata da troppe visioni senza capire qual è la visione autentica? Allora, questa carta ti chiede di fare chiarezza e di scendere dal mondo delle illusioni per tornare al cuore. Sai che potresti fare con questa carta, visto che siamo in luna crescente, è anche molto forte questa settimana? Puoi scrivere su un foglio tutte le opzioni aperte che hai, che vuoi, le opzioni, no? Poi prendi una candela, accendi la candela prima di fare questa cosa, accendi una candela bianca che poi puoi anche spegnere. Mi raccomando, ragazzi e miei ragazzi, non spegnete mai la candela con il soffio, a meno che proprio ne potete fare a meno. E spegnetela o con un bicchiere, io ogni tanto la spegno con le mani, mi sono bruciata, vabbè, fa niente.
con stoppi, non si dice stoppi, con un, anche con, sai, il ditale si chiama quello per cucire. Spegnetela con qualcosa, così, ok, avete capito. Allora, allora, fate in questo modo. Accendete questa candela bianca, bianca tendenzialmente, facciamo bianca che va bene per tutto. Come il bianco sta bene, il nero sta bene su tutto. È un po' così come la candela bianca, va bene per tutto. Allora, accendete questa candela, prendete un fogliettino e scrivetevi le opzioni che avete nella mente in questa settimana. Poi che cosa fate? Le tagliate, ok? Allora, allora, scrivetele in ordine su un foglio. Fate in questo modo, tipo, voglio un trattore, non lo so, voglio un trattore, oppure voglio parlare con quella persona, oppure voglio questo contratto, ok? Magari tra queste opzioni, a meno che non avete una campagna, vi serve un trattore, il trattore lo togliete. Cioè, mi spiego, magari è un'illusione, in questo momento, il sogno del trattore. Io una volta scrissi, volevo un trattore, e Little Tractor si chiamava, perché in Australia guidavo il trattore sulle campagne, quello piccolino mi facevano guidare, no? Quando tornai in Italia, papi, voglio un trattore! Mio padre, che cazzo devi fare il trattore? Va bene, figlia mia, vediamo magari, perché abbiamo una campagna, capito? Non fa male nessuno. Papà, voglio un trattore. Vabbè, insomma, non era proprio un desiderio, ok? Però ecco, allora, mettete delle opzioni. Le opzioni che non vi servono, tagliatele in quel momento, sentite il vostro cuore, mettetevi le mani sul cuore, va bene, tutte e due le mani, e sentite a che occhi chiusi tutte le opzioni che avete messo, qual è la prima o la prima o la seconda che vi balena nella mente. Le altre prendetele, bruciatele alla luce della candela e lasciatele sul piattino, va bene? Poi le mettete nella terra, non buttatele nel water il foglio bruciato, ok? Nella terra, sai che avete dei vasi? Ecco, nei vasi, nella terra o nel mare, nel fiume, fate in questo modo. Ricordate, la pratica con la visione, esperienza madre, esperienza figlio, come ti ho detto all'inizio, no? Ok, e abbiamo sistemato la carta dell'ombra, ok. In più, vabbè, questo è un piccolo ritualino che vi ho dato, ovviamente tutti i mantra, le pratiche, le posizioni, vabbè, già lo sapete. Andiamo a vedere adesso la carta numero 6, è la medicina, cioè quale qualità puoi risvegliare per attraversare questa meravigliosa settimana e prenderne e autopotenziarti. Bello, devi ballare, bisogna ballare ragazze mie, ballate, ballate, ballo, ballo, ballo da capogiro, un po' alla Raffaella Carrà. Allora, la gioia della condivisione, abbiamo chiesto quale qualità, la medicina è questa, quale qualità puoi risvegliare in questa settimana per attraversare tutto questo? La gioia della condivisione. Il 3 di coppe è fratellanza, sorellanza, l'appartenenza, la celebrazione. La tua medicina in questa settimana è non isolarti, ma ballare con chi ti ama, ritrovare la leggerezza anche in un momento di passaggio. Permette a te stesso o a te stesso di festeggiare qualcosa anche piccolo. Permettitelo. Non tergiversare su questo, permettitelo. Ridi, canta, chiama un'amica, un amico. Questa settimana ti guarisce anche attraverso il piacere. Mi viene in mente, scusami, l'aria condizionata sta ancora a 25, sì. E ti stavo dicendo, mi viene in mente la farfalla, danza, trasforma, sorride alla metamorfosi la farfalla. Danza, trasforma, sorride alla metamorfosi. Quindi questa è la medicina di questa settimana, ok? Vediamo qual è il messaggio guida ancora oracolare o tarocchi in questo caso ho messo. L'eremita, la chiave finale è interiore. L'eremita ti dice rifletti, qua c'è una bellissima immagine di lui nella caverna con il fuoco acceso, mamma che bella questa immagine. E rifletti, custodisci la tua luce, ti dice l'eremita, non ti serve l'approvazione del mondo, segui la tua lanterna, stai trovando la tua voce. Quindi in questa settimana potresti aver bisogno di un momento di ritiro, una notte di silenzio,
proprio un rito personale. Questo non è isolamento, perché ti ho detto che la medicina è ridere, ballare, ok. Tra l'altro, come messaggio oracolare dell'eremita si compenetra perfettamente col tre di coppe, perché questo non è un messaggio, non è un momento di, come dire, isolamento, è un ritorno a casa. Dopo la danza, la quiete. Dopo la relazione, la contemplazione. Ok? È potentissima questa stesa, veramente bellissima. Luglio si apre proprio con un bel botto d'amore qua, botto d'amore. Questo è un viaggio proprio d'amore consapevole, che parte dall'incontro 2 di coppe, attraversa il dono 6 di denari, celebra la visione il 10 di coppe, taglia l'illusione 7 di coppe e si chiude con verità, gioia e saggezza. È una settimana proprio per amare con il cuore aperto, però con gli occhi svegli della Regina di Spade. Per donare, ma anche per dire questo è il mio spazio sacro. Cioè di grande maestria questa settimana, ragazze e miei ragazzi, mi spiego? Ti voglio mettere adesso, sempre sulla stessa generale, poi andiamo a vedere l'amore in questa settimana. E dove stanno? No, se trovo gli altri oracoli. Eccoli. Eccoli. Cosa ci dice un oracolo di questi per te? Sesto senso. Ascolta le tue sensazioni e lasciati guidare dall'intuito. L'intuito sarà la spada di luce, proprio la spada del mago. E vi ricordate che abbiamo fatto l'innesto della spada di luce con i cristalli arcobaleno nel rituale per risvegliare il tuo potere occulto? Questa è la settimana in cui tu manifesti il potere occulto, grazie all'innesto della spada di luce e i cristalli arcobaleno. Attraverso cosa? Il sesto senso. Lasciati guidare solo dall'intuito e vedrai che sarai piena o pieno in questa settimana dell'amore che ti compenetra. Mettiamo un'altra carta su questo. Queste voglio mettere. Le carte della magia, gli oracoli della magia. Lasciala andare, qua c'è un albero, lasciala andare, ci sono degli attaccamenti che lascerai andare in questa settimana grazie al potere ritrovato, c'è qualcosa o qualcuno da lasciare andare. Magari si riferiscono a queste illusioni del sette di coppe. L'attaccamento, noi che cos'è che dobbiamo lasciare andare? Lascialo andare. Cioè, quello che dobbiamo lasciare andare, ci stiamo mettendo vite intere per riuscire a capire anche una sola frazione di quello che l'anima ci vuole dire. Quello che dobbiamo lasciare andare sono gli attaccamenti. Gli attaccamenti. L'attaccamento, guarda, quando ho compreso che il primo attaccamento più grande che abbiamo è la nostra stessa identità, nome e cognome. Quando tu hai questo grande, come dire, obiettivo, diciamo, è l'obiettivo che lavora su di te nel farti scardinare tutti gli attaccamenti minori, va bene? Cioè, cosa faresti se non avessi il tuo nome e cognome? Quante possibilità si aprirebbero? Bene, tu puoi fare tutte quelle possibilità, tant'è da integrare anche il tuo nome e cognome in quelle possibilità. Ecco, guarda, questa è una settimana dove avrai grandi soddisfazioni. Tanto poi me lo fai sapere come mi scrivete sempre. Grandi soddisfazioni. Va bene? Vediamo un'altra. La tormenta. Tutti gli uragani arrivano alla loro fine. Qualcuno di voi sta vivendo delle situazioni di uragani interni o esterni, no? Vabbè, stiamo nel Kali Yuga, voglio dire, chi è che non li vive? Magari chi più, chi meno. E questa è la settimana in cui un uragano, degli uragani emotivi, interni, arrivano alla loro fine. Ok? Come vi ho detto qua con l'eremita, che
che c'è bisogno di un momento di contemplazione, un ritiro, un ritorno a casa, magari in quel momento lì fate questa piccola pratica del 7 di coppe, ok? Ricordate che la mente non fa differenza tra ciò che fate immaginando e ciò che sperimentate nella realtà fenomenica. Non a caso ti ho detto di bruciare il foglio, qua c'è l'albero che brucia. La carta viene dall'albero, insomma, un po' così. Per fare l'albero ci vuole il seme, un po' così, la canzone all'asilo che lo dice. Ecco appunto. Quindi diciamo che una volta, no, che vi stavo dicendo? Vi stavo raccontando, allora stavo dicendo facciamo adesso l'amore, e poi mi stavo ricordando di una volta, ti ho detto una volta, di quando c'erano le prime volte che la raccolta è differenziata, no? Allora, cioè, stavo con un mio amico a casa e c'avevo una foglia. Era caduta una foglia dall'alberello fuori e la butto nella carta. Allora, c'è Alessia, che la conoscete, Alessia. Alessia, Fra, ma che cazzo fai? E ho buttato la foglia nella carta. Perché non si fa la carta dall'albero. Dice, tu sei una cosa assurda. Giustamente la logica ci sta che mi butti la foglia nel bidone della carta. Avevo connesso. Vabbè, a parte queste vicende mie, vediamo sull'amore. Ragazze mie, ragazzi, guardate sempre il segno zodiacale vostro per il mese di luglio, ci sono belle bombe su luglio, con rituali sciamanici apposta per te, per realizzare tutto. Ok? Vediamo sull'amore, mettiamo una carta sull'amore per te. Qua ci sono due persone che si danno le spalle, o non c'è comunicazione, o ti senti incompreso o incompreso da qualcuno, oppure stai dando le spalle a qualcuno. Vediamo un po' che ci raccontano i tarocchi. Ci mettiamo questi. Mi cade tutto, aspetta. Ferma Francesca, aspetta, accade tutto qua, che io ce li ho tipo modalità Shanghai, capito? Sapete, vi ricordate il gioco Shanghai? Ecco, i tarocchi sono in posizione in modo Shanghai, che devono avere anche, voglio dire, una conservazione artistica. Allora, vediamo come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi nell'amore, sia che tu abbia qualcuno sia che non ci sia nessuno in questa settimana. Ovviamente queste qua che sto facendo adesso sono molto generiche, no? Ecco perché guardatevi il vostro segno zodiacale per il mese che è uscito e anche la vostra Venere sull'amore in particolare, no? Ok. Tipo se il vostro segno zodiacale, mettiamo il caso, è Acquario come me, allora vi guardate l'Acquario, il vostro segno, tutto quello che ci è detto è uscito dall'Acquario. Poi se avete la Venere in Capricorno, come me per esempio, vi guardate il Capricorno sulla parte amorosa, ok? E vedete un po', questo è il senso, se siete esperti, se no se vi confondete non fate niente, lasciate, guardate solo il vostro segno. Allora, come vanno a stare i miei ragazzi e i miei ragazzi? In amore? 6 di denari, vedi è uscito anche qua, giusto dare l'avere. Re di spade, forse avete percepito una mancanza di ricezione da qualcuno qui, no? E l'asso di denari, forse per alcuni di voi avete percepito una sorta di mancato impegno, il giusto dare, il giusto avere da parte di qualcuno. Però qua vedo un asso di denari, qua c'è un'opportunità che arriva, c'è il giudizio, perché abbiamo anche il 2 di coppe come aspetto, come totem, come guida per te, no? C'è la possibilità di un incontro di condivisione dove ci si dà il giusto qua con qualcuno. Vediamo l'energia della persona che ti viene incontro. Il diavolone, il giudizione, 6 di bastoni. Qua abbiamo una persona molto orgogliosa, abbiamo una persona molto orgogliosa che vuole a tutti i costi conquistarti. 10 di spade, qua abbiamo qualcuno che ha anche chiuso una relazione, se è una persona nuova, oppure si è chiusa la situazione con te però vuole riniziare. Però io non lo so se tu in questa settimana io ti dico, perché qua abbiamo anche la regina di spade, il 10 di coppe, c'è la possibilità di riconciliazione, no? Però dal canto tuo, cosa fai dal canto tuo? Metti in chiaro delle cose. Allora, alcuni di voi tagliano definitivamente con una persona e si approcciano alla vita in modo nuovo, andando incontro a ciò che veramente meriti, e ti vedo soddisfatta, soddisfatto. Tagliano con una persona che si è dimostrata più egoista, più orgogliosa,
e vi date a qualcos'altro, che questo qualcos'altro sia esprimere la vostra energia erotica all'interno di un contesto creativo di altra natura, oppure o una persona nuova, oppure se parlate con questa persona gli date un'altra possibilità, però dal vostro canto. Abbiamo la regina di spade qui, anche se sei uomo. Queste sono le due energie, vediamo alla fine cosa succede in amore per te. Abbiamo 10 di spade, qua si conclude una tappa, il 7 di denari, c'è un'attesa e il 2 di spade. Sì, io vedo che per molti di voi date l'opportunità a voi stesse o a voi stessi in questa settimana, e c'è qualcuno che vuole un'opportunità con te, magari di ritorno o magari di fare pace, però col 2 di spade è come se vi prendeste il vostro tempo. Te l'ho detto qua con la regina di spade, 3 di denari, ti vedo molto concentrata o concentrato sulla vita pratica e lavorativa, accedendo anche a delle possibilità lavorative importanti con l'asso di denari, anche degli incontri importanti. Vediamo energia positiva in amore per te. Il re di denari, energia positiva, qua abbiamo una figura che parla di stabilità. Puoi essere tu incarnare questa figura di stabilità come priorità per te in questa settimana, o la figura di una persona che al positivo come re di denari è una figura che ti dà stabilità e concretezza. Per molte di voi credo che mettiate i puntini sulle i con qualcuno, radicandovi nella vostra stabilità, con amici, parenti, famiglia, la famiglia d'anima che ti ho detto prima. Per altre invece nettamente c'è una figura solida e stabile con la quale puoi iniziare o riniziare qualcosa di nuovo. Vediamo un po'. Energia negativa. Infatti energia negativa qua tu sei demotivato un po' o demotivato, scarti un'opportunità o hai scartato questa persona, oppure sei stata messa da parte da questa persona. Vediamo che energia ha il diavolo nei tuoi confronti. La regina di denari, qua c'è una persona che vuole riconquistare la tua fiducia o conquistare la tua fiducia, aspettando i tuoi tempi. Re e regina di denari, c'è un'intesa anche sul profilo pratico, qui, o lavorativo, o intesa da un punto di vista di profitto, non lo so, magari lavorate insieme o vedete progetti insieme. Qua c'è anche un 3 di spade, parliamo di una persona che magari non si è comportata bene ai tuoi occhi, vuole rimediare, oppure una persona del tutto nuova dove però tu stai un attimo così. È giusto dare, il giusto avere, mi spiego? Sì. Cosa viene dopo il 2 di spade? 3 di spade. Guarda, alcune di voi gliele cantate 4 a qualcuno, con la regina di spade che ti ho detto prima. Però siccome tu hai l'asso di denari qua, vediamo l'asso di denari. Vedi, re di bastoni. Allora, ci sono due cose: o c'è la rimonta di qualcuno, la stessa persona che vuole guadagnare la tua fiducia, oppure una persona che aveva delle triangolazioni, ti ha messo da parte, qui in questa situazione è stata dolorosa, tu hai capito che non era la cosa giusta per te, questa persona diciamo che potrebbe rimontare nei tuoi confronti, con il re di bastoni farti vedere che vuole mettere impegno e sforzo, oppure una persona completamente nuova, però non lo so se in questa settimana, perché io ti vedo pensare. Nuova, re di bastoni, asso di denari, tu ce l'hai qua, mi spiego? E qua l'energia di una persona che puoi incontrare in questa settimana è l'energia di una persona che è molto orgogliosa di sé, che vuole comunque averla vinta, può anche stimolarti da un punto di vista energetico questa persona, tant'è che tu la scruti, abbiamo la regia di spade prima. Fatto sta che qua come energia guida c'era l'amore tediato, no? C'è un po' un sondarsi a vicenda, d'accordo? Vediamo con i miei potenti oracoli, lui, lei, questa persona qui, quale energia ti dà? O quale energia muove i suoi passi nei tuoi confronti? Per tutte le ragazze nuove, i miei oracoli li potete trovare sotto all'info box in descrizione. Allora, vediamo. Tu sei mia e anche molto gelosa. Ti ho detto che c'è una persona focosa, di conquista, molto orgogliosa. Tu sei mia. Cos'altro? Sto tornando da te. Che cosa ti ho detto prima? Per altri di voi è un ritorno. Sei la mia primavera. Questa persona vuole un inizio con te. Sapete l'immagine della primavera è quando sbocciano quei germogli in cui si vede la pura bellezza. Vuole dare bellezza questa persona a te. Ok? Vediamo cosa ti dicono gli altri oracoli. Se mi ricordo li ho messi qua davanti. Vediamo, forse sono questi. Vediamo. Sì, eccoli.
respirare. Intanto ti dicono stai tranquilla, respira, è tempo di andare. Qua c'è qualcuno che se ne va da una situazione a livello amoroso, o sei tu o metti i puntini su lei a qualcuno, e poi stai a aspettare cosa accade. La carta in qua mi parlano di un'energia femminile che sta ad attendere a vedere cosa accade. Guarda, queste carte mi parlano che se sei tu questa energia femminile con la regina di spade, è una figura con la carta in che taglia o dice la verità però con il cuore, e come ti ho detto anche prima, ok? Qua c'è un'attesa per vedere cosa accade, stai meditando se fare un cambio oppure no. Qualsiasi cosa facciate in questa settimana, ragazze e miei ragazzi, ci sarà il taglio delle illusioni, vi divertirete, vi gioirete col 3 di coppe qui, e una profonda contemplazione interiore affinché voi possiate andare incontro a l'altra parte di voi, maschile e femminile insieme, no? Perché il totem di questa settimana, lo spirito guida, è il 2 di coppe. Qualsiasi cosa non rispecchia con te internamente non può esserci fuori. Quindi se c'è una riconciliazione con quel 10 di coppe che abbiamo visto, cosa accade? Che tu non tergiverserai nel dire, nel mettere puntini su lei. Ok? Vedo una grande gioia per te a livello affettivo, i 10 di coppe, 2 di coppe, a livello relazionale è come se mettessi dei puntini su lei. Va bene? Ok, quindi ragazze mie ragazzi, detto questo concludo qui, ti faccio un grandissimo in bocca al lupo, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua! Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto la seconda variante o anche la seconda variante. Vediamo come continua questo viaggio in questa settimana. Andiamo a scoprire i veli dei 7 giorni della settimana. Ok, allora chiedo al mio sposo celeste di realizzare questa creazione per te. Vediamo. Allora, andiamo a vedere prima di tutto la carta totem della settimana. Chi sei? Cioè lo spirito guida. Qual è lo spirito, qual è la forza del tuo spirito guida che ti anima in questa settimana? Adesso vediamo. Lunedì, martedì, il portale si apre. Una carta per lunedì e martedì, il portale si apre. Mercoledì e giovedì il nodo, la sfida o l'incontro, o ambedue. Venerdì, sabato e domenica cosa si compie, cosa si illumina. Poi l'ombra, quale ferita vuole essere vista, accolta. La medicina, quale qualità puoi attivare per attraversare tutto? E poi il messaggio finale, l'ultima parola che è la chiave. Allora, ragazzi miei ragazzi, facciamo un bel respiro profondo. E partiamo. Qual è il tuo totem in questa settimana? Lo spirito guida. Qual è il volto del tuo spirito guida? Che cosa porta il destino? Vediamo. Qua abbiamo un 2 di spade e la sospensione prima della scelta. Il 2 di spade è qua la custode della neutralità sacra, che all'opposto è anche la maschera della paura di decidere, no? Quindi questa è una settimana in cui dovrai fare una scelta, si presenta l'opportunità di fare delle scelte e c'è una sorta di sospensione.
Allora, questa carta ti dice: fermati, senti, non scegliere per paura, ma per chiarezza. Il tuo spirito guida può manifestarsi in questa settimana o come una persona con la quale interagisci che è diplomatica però è più fredda, oppure con un segnale sottile che ti dice che stai rimandando una decisione che il tuo cuore già conosce. Ok? Una sorta di sospensione sacra, c'è sempre un po' di paura a decidere, no? Ok, vediamo un po' lunedì, martedì, come si apre il portale. Ah, il 4 di bastoni. Guarda, lunedì e martedì cosa attraversi? Attraversi un portale di gioia, di stabilità, di opportunità sociali, anche riconoscimenti. Cioè, questo inizio settimana ti apre una porta. Questa porta è o una casa, o una cerimonia, o un traguardo, o un invito. E ti mette l'attenzione su una cosa. Attenzione, è reale questa cosa, però rischi di non vederlo se resti bloccata o bloccato nel 2 di spade. Cioè qualcosa dentro di te ti sta dicendo sì, vieni, ti accogliamo. Allora la domanda è: ma tu accetti? Cioè potrebbe esserci una riunione importante o un contatto professionale sociale favorevole, mi spiego? Quindi tu accetti? 2 di spade, che faccio? Ok? Vediamo il mercoledì e il giovedì. E infatti ti devi connettere con l'eremita. Ecco il nodo dove sta. La sfida o l'incontro. Tra l'altro è bellissimo questo eremita, guardate. Ok, posizione del loto. Le sequenze le state facendo, lo so, ecco perché ho preso pure queste carte che hanno queste posizioni bellissime. Allora, il punto centrale di questa settimana è un ritiro profondo interiore. Cioè potresti sentirti sola o solo, però in realtà sei guidata da una luce silenziosa dentro di te. L'incontro più importante in questa settimana non sarà con un'altra persona, ma con la tua coscienza. Quello più importante. Poi puoi incontrare altre persone, qua le ho viste, però con la tua coscienza. Quindi chi sei, cosa vuoi, di cosa hai bisogno davvero. E questa carta ti dice che non è il momento di cercare conferme fuori, è il momento di spegnere il rumore della mente e ascoltare la voce della tua anima antica. Cioè c'è una parte di te che conosce la verità anche nel buio, mi spiego, questo mi dice questa carta, e questo è l'incontro più importante con la tua coscienza che è in questa settimana. Ok. Vediamo venerdì, sabato e domenica. E qua abbiamo un 8 di coppe. Cosa si illumina venerdì, sabato e domenica? Abbiamo un 8 di coppe. Guarda, la settimana si chiude con un distacco liberatorio. L'8 di coppe è l'abbandono cosciente di ciò che non ti nutre più, anche se un tempo ti ha nutrito. Va bene? Può trattarsi di una relazione, di un'abitudine, di un sogno che non ti appartiene più. Questo non è dolore, questa è chiarezza. È come se dicesse l'otto di coppe: io me ne vado da ciò che non mi vede e mi avvicino a ciò che mi rispetta. Questa carta parla di grande dignità, di viaggio, di transizione spirituale, e non lo fai con rabbia, lo fai con grazia, no? L'otto di coppe è sempre un cambiamento emotivo che arriva, un andare via dal conosciuto per andare verso lo sconosciuto, seppur il conosciuto ti ha nutrito. Ok? È un atto di coraggio questo 8 di coppe, no? Ok, continuiamo a vedere, poi facciamo tutta la sintesi. Qual è l'ombra? Quale ferita vuole essere vista in questa settimana? Cos'è questo? Ah, paggio di spade è questo. Bello, con l'arco, le frecce, adoro queste carte. Allora, il paggio di spade mi dice che c'è una mente ansiosa. Il controllo, ragazze mie, ragazzi. Il bisogno di sapere tutto per sentirsi al sicuro. Cioè il paggio di spade qua in questa posizione è il guardiano ferito, quello che osserva troppo, che si difende con le parole, che investiga, che sospetta di tutto, di tutti, che giudica. Quindi potresti notare questa settimana una parte di te che vuole fare questo, cioè che vuole analizzare, vuole smascherare, vuole controllare tutto.
Oppure è un'altra persona con la quale ti interfacci, questa energia qui, che rispecchia sempre la tua interiorità. Quindi ricordati, quando ti rispecchi con questa parte qui, no, questa settimana, quando ti rispecchierai, che vuoi analizzare, smascherare, controllare tutto, avere cattivi pensieri su qualcuno, su una situazione, è solo un riflesso. È solo un riflesso di una insicurezza tua più profonda. E questa insicurezza tua più profonda, sai a quale domanda risponde? E se non bastassi? Se non sono abbastanza per fare questo, per fare quell'altro? È sempre il senso di indegnità, quello che abbiamo fatto nel rituale sciamanico di risvegliare il tuo potere occulto, dove abbiamo innestato i cristalli di luce, i cristalli arcobaleno e la spada di luce. Questa è l'ombra che vuole essere vista e accolta. Questa carta ti dice: osserva i tuoi pensieri, ma non credere a tutti i tuoi pensieri. Non sei quello che temi. Non sei quello che temi. Ok? Vediamo adesso qual è la medicina in questa settimana. Il 5 di bastoni, il coraggio di lottare per te stessa o per te stesso. Allora, la medicina è la qualità che puoi attivare in questa settimana per attraversare tutto, no? Allora, questa carta dice che la tua forza questa settimana è il coraggio di lottare per te stessa. Il 5 bastoni ti dice: smettila di compiacere, inizia a danzare con la tua forza. Quindi potresti entrare in un piccolo scontro in questa settimana o confronto, però sarà liberatorio e necessario. Cioè questa carta ti dice: non temere il conflitto, se serve a farti spazio nel mondo. Questa carta ti invita anche per alimentare l'energia, anche scaricare quella in eccesso, a muoverti fisicamente. Danza, corri, muovi il corpo, hai bisogno, qua questa carta mi dice come medicina, di attivare la tua energia vitale. Fatti una bella sequenza fluida di yoga sciamanico. Questo è lo spirito guerriero tuo in questa settimana, che non attacca per distruggere, ma per proteggere ciò che ama. È un po' quella guerra, no? Il podcast che vi ho pubblicato venerdì. La guerra è sacra, solo che tu hai sbagliato nemico. Cioè i nemici fuori non esistono, tu devi lottare, devi essere guerriero contro le tue stesse resistenze a manifestare la tua verità, contro le tue stesse resistenze. Quante più resistenze hai dentro che non vuoi vederle, quanti più resistenze, attaccamenti, paure hai dentro, le vedi fuori con nemici esterni. Quindi questa è una bellissima prova per mettere in atto quello che abbiamo detto nel podcast Magia Pratica 13. So che, la formula psichica, no? So che sto provando rabbia, so che sto provando frustrazione, so che, allora, se provo rabbia, frustrazione, qualsiasi nome di dea o Dio sia, allora se sei qui, dea o Dio, io voglio esserne all'altezza, voglio essere alla tua altezza, ho fede in te. E allora sì, che la tua luce verrà manifestata nel confronto. Ok? Bene, bella settimana qua, eh? Vediamo qual è il messaggio finale per te. Il 4 di spade è chiaro. Riposati, disconnettiti, guarisci. Il 4 di spade qua mi parla è una guarigione mentale e anche spirituale, no? Cioè dopo la tensione, dopo il distacco, c'è bisogno di silenzio. Puoi farti un bel sonno profondo, una meditazione, un bagno o scrivere su un quaderno, su un diario, è una pausa dal mondo. Questa carta mi dice che hai fatto abbastanza poi in questa settimana, adesso ascolta. Le risposte arriveranno nel vuoto. Allora, questa seconda variante è la via del guerriero silenzioso, cioè è un viaggio che comincia con un cuore diviso, il 2 di spade, si apre a una possibilità di gioia, il 4 di bastoni, attraversa la solitudine sacra dell'eremita e termina con un addio consapevole dell'8 di coppe, che non è un addio, è un addio consapevole all'incoerenza, un addio consapevole all'incoerenza perché la scelta la fai. L'ombra è la mente ansiosa, la medicina la forza del confronto e poi la guarigione nel silenzio, no? Quindi
è un'attesa di grande impatto emotivo. È un'attesa di grande impatto emotivo che mi dà la misura, ti dà la misura di quanto la tua verità non deve fare sconti, non devi fare sconti alla tua verità e combattere per quella verità. È una lettura profonda, pratica, sciamanica, rivelatrice, cioè mi parla di scelte che non possono più essere rimandate, della necessità di silenzio per vedere chi sei veramente e poi di un distacco liberatorio da ciò che non ti rispetta e non ti si confà più. È la settimana del risveglio trascendente questa. Ok, vediamo un po' cosa ci raccontano una carta oracolare su questo. Allora, cosa ci dice l'oracolo per te? Un nuovo inizio, meraviglioso. Si chiude una situazione e se ne apre una più interessante. Guarda un po' che bella notizia. Si chiude una situazione e se ne apre una più interessante. E infatti, dopo tutto questo lavoro, tu manifesti quella verità, combatti contro le tue resistenze. Cos'altro? Idee, progetti, vedi questa cosa che ti ho detto lunedì, martedì. La creatività è la chiave del tuo successo, falla splendere. In questa settimana fai splendere la tua creatività. Cos'è la creatività? Non è certo la mente. Perché la mente ti propone delle strategie, delle cose che hai già vissuto e quindi che sono intrise anche di sconfitte, no? Di educastrazione della Matrix. Quindi cos'è che veramente fa cambiare tutto, anche una forte idea in un progetto o qualcosa? L'intuizione, la creatività. E quando è che tu sei creativa o creativo? Quando cooperi con le emozioni, cioè che sono i miti naturali, no? Quando ti allei alle emozioni. Allora se mi dici so che, magia pratica 13, so che sto provando questo, so che sto provando quest'altro e voglio essere all'altezza, ho fede in te, allora scegli la creatività, perché la rabbia, la frustrazione, la tristezza sono tutte emozioni che quando ti allei dicendo so che, ho fede in te, ti potenziano, facendoti avere la creatività, cosa che prima la mente non poteva avere. La mente non è creativa, la mente razionale, la mente trascendente sì, e la mente trascendente tu la diventi potenziandoti con le emozioni. Ok, questo volevo dire. Adesso mettiamoci un altro oracolo di questi. Perdona, rojo. Questa è la carta di Arianna per me, del mito di Teseo, vi ricordate? Perdona. Il concetto del perdono ve l'ho spiegato bene nel video Magia Pratica 9 invece, dove vi parlo del Dio tanto temuto. Il perdono non è io mi ergo al di sopra di te perché sono più figa o più figo, tu sei un coglione, scusate il termine, allora ti perdono, io ti perdono, ne ho sopportate tante, ti perdono. Cioè non questa posizione da vittima, no. Il perdono ha a che fare con l'alleanza con gli dei, come ti ho detto qui, che sta nella medicina per te, il 5 di bastoni, Vi dico soltanto questo, il mito di Arianna, che tutti ormai conoscete, lo dico per le ragazze nuove. Allora, Arianna, quando viene lasciata dal minchione di Teseo sull'isola di Nasso, da cui il mito piantata in Nasso, non piantata in Nasso, cosa dice Arianna? Esercita la sua vendetta su Teseo? No. Si arrabbia con Teseo? No. Cosa fa? Si affida agli dei, alle emozioni e dice: non si chiuderanno i miei occhi nella morte prima che io, tradita, non abbia chiesto giusta vendetta agli dei. Allora cosa succede? Che Arianna si dispera,
vive l'emozione della tristezza, dell'abbandono, della frustrazione, della rabbia, si affida a queste emozioni, fa il viaggio ctonio, sotterraneo insieme a queste emozioni, le prende per mano, ho fede in te, non inveisce contro Teseo. E che cosa succede? Che per tutta risposta ad Arianna gli arriva un dio, Dioniso, sull'isola, che la fa sua sposa, non un cazzone, scusate il termine, come Teseo, che la lascia, gli arriva un dio, il dio Dioniso, che la fa sua sposa, regalandole cosa? L'immortalità. Tant'è che l'aurora boreale si dice che sia proprio Arianna. Quindi perdonare, puoi anche dire a una persona, a una circostanza ti perdono, ma non con la consapevolezza della vittima, oppure di colei o colui che si sente superiore a chi perdona, no, con la consapevolezza ti perdono che mi affido alle emozioni, perché quello che mi sta arrivando attraverso questa circostanza è un'immagine della mia anima che io ho necessità di vivere per potenziarmi, per raggiungere cosa? I miei obiettivi della vita. Questo è il perdono. E la pacificazione degli spiriti perturbati che vi ho spiegato nel video Magia Pratica 13 anche, no? Formula pentacolare. Oppure quando dice ho fede in te è la stessa cosa. Nella formula pentacolare noi diciamo ti benedico, ti amo, ti perdono, ti ringrazio, ho fede in te. Ho fede in te è la chiave. Ok, andiamo a mettere un'altra carta su queste, su questo qui. Qual è voglio vedere su questo, siccome la medicina ha il 5 di bastoni qua, qual è la qualità più grande che sviluppi in questa settimana che ti consigliano di vedere come risultato, no? La quiete, guarda un po', sono nel 4 di spade. Qual è la qualità che ti consigliano di sviluppare la quiete anche rispetto all'ombra che è la mente ansiosa, che vuole controllare, che vuole prevedere, che vuole dominare, che vuole arrabbiarsi, che vuole analizzare, che vuole additare, che vuole giudicare? La quiete. La quiete. La presenza è la quiete, no? Questa è la più grande qualità che ti permette di realizzare gli obiettivi in questa settimana. Ma la quiete consapevole, no, mi devo stare calma, mi devo stare, no, mi affido, provo rabbia, so che sto provando rabbia, porca vacca, sì, voglio esserne all'altezza, mi do, ho fede in te, questa sviluppi la quiete, così, ok. Adesso, tu stai riprendendo? Sì. Vediamo nella sezione amore, vi ricordo sempre, ragazzi e miei ragazzi, di guardare il vostro segno zodiacale che è uscito per il mese di luglio, laddove c'è tutto, anche sull'amore, in base a tutte le dinamiche che la tua mente, scusami, che la narrazione che la tua anima metterà in scena sulla vita vivendo questo mese, quali sono le sfide e come adoperarsi al meglio per la realizzazione di tutti i tuoi obiettivi, dove c'è anche il rituale della buona riuscita per te in questo mese. E in questa quiete ti consiglio di fare il rituale, ti consiglio di fare le pratiche in questa quiete che è necessario sviluppare in questa settimana per realizzare questi progetti qui e questo nuovo inizio, ok? Allora, vediamo adesso, mettiamola qua, sull'amore, sia che tu abbia una persona, sia che non ci sia nessuno, vediamo le energie. Nuovo amore, nuovo inizio, nuovo amore. Scusami, l'aria condizionata. Una nuova persona ha risvegliato i tuoi sentimenti. Nuovo inizio, nuovo amore, è proprio una settimana rinnovata questa, eh? Vediamo che mi dicono. Allora, vediamo che mi dicono. Io a questo punto, se nuovo amore, guarda, sì, vabbè, ci metto queste. Allora, queste. Vediamo come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi in questa settimana di luglio. Questo nuovo amore, o qualcuno che risveglia i tuoi sentimenti. Guarda, pure qua è uscito 2 di spade, vedi? 2 di spade. Ti vedo con quella sospensione in dubbio.
Eccolo, il re di coppe, c'è questa persona qui nel tuo campo energetico, è una persona di grande spessore morale anche, anche un segno d'acqua, può essere avere ascendente d'acqua, l'uno Venere in acqua, ma al di là del segno mi parlano come archetipo re di coppe di una persona che è vicina a livello emozionale, è matura a livello emozionale, cos'altro? Anche se è una donna, eh? E qua c'è il 5 di spade e la tua mente. Guarda, qua c'è una persona, però ci sono due carte di spade in mezzo, ciò significa che c'è tensione mentale nel dover scegliere. 5 di spade mi parla di un po' di autosabotaggio, un po' di voglio avere ragione, voglio avere torto, un po' di guerre antiche mentali, vale la pena combattere questa battaglia, non ne vale la pena. C'è un po' di tensione nel tuo campo energetico, qua c'è il 7 di bastoni, le difese alte rispetto a questa persona qui. C'è una persona nuova nel tuo campo energetico, però ci sono difese, no? Può essere anche la stessa persona. Siamo a migliaia, ragazzi e miei ragazzi, per questo ti consiglio di vedere il tuo segno zodiacale per il mese, ok? Fatto sta che qua io la vedo, attribuisco il re di coppe all'altro fuori da te, chiunque l'altro sia, uomo o donna non importa. In mezzo due carte di spade, no? Ah, che faccio? Vediamo l'energia della persona che ti viene incontro. O delle persone, possiamo avere anche una dualità qui, vediamo. Ah, c'è il 7 di bastoni anche qui. La forza. Il re di denari mi parla chiaramente di una persona che è molto concentrata sulle sue posizioni qua da questa parte. Abbiamo due re. Ecco perché ti ho detto, vediamo, ci può essere anche dualità. Qua c'è una persona che fa resistenza e si trattiene rispetto alle emozioni, una persona più concentrata nei valori pratici della materia. Ci possono essere limiti, confini, discordie. Una persona proprio che trattiene i sentimenti e dà tutta se stessa in altro probabilmente. E qua arriva una persona nuova. Ecco perché ho voluto fare le due. Vabbè, le faccio sempre, però nuovo amore, allora volevo capire. Il mondo può essersi conclusa una relazione con questa persona o semplicemente una situazione che porta a una certa distanza. Qua abbiamo due energie così. Vediamo alla fine cosa succede in amore per te in questa settimana. L'eremita, è uscito di nuovo l'eremita, qua ci si guarda dentro. Cavaliere di bastoni, paggio di spade. Io vedo un contatto con una persona, il paggio di spade di nuovo paggio di spade, e tu che vorresti un po' additare, un po' controllare. L'eremita ti dice guardati dentro, perché qui è possibile che ci sia questa persona che viene con molto impeto, va bene, con molto impeto, però tu non ti fidi tanto. Questo è il senso, la puoi conoscere, può essere una persona nuova. Quello dell'eremita mi parla di un'energia molto introspettiva, il cavaliere di bastoni è molto più irruenta, no? Ci sono queste due energie che si incontrano, scontrano, ed è come se magari l'eremita sei tu che guardi, vai un po' più ponderata, un po' più ponderato, e il paggio di spade qua invece è l'energia di chiusura che mi parla di guardarsi un po' dall'alto verso dall'alto al basso, un po' così, ok? Un po' di questa asso di bastoni qua sotto, però l'opportunità c'è. Vediamo energia positiva in amore per te. Cos'è questo? Ah, cavaliere di spade, energia positiva. Vedo dei chiarimenti qua. E anche questa persona che passa all'attacco. Il cavaliere di spade al positivo mi parla di una persona che sa indirizzare bene la propria energia per conquistare anche far vedere, no? Molto impeto. Vediamo energia negativa. Il 6 di spade, energia negativa, mi dice che magari o tu non vedi avanzamento con questa persona, oppure ci può essere una distanza o fisica o geografica o emotiva da parte tua nei confronti di questa persona. O comunque il 6 di spade al blocco mi dice che può esserci proprio una distanza che può generare un po' di tensione tra te e questa persona. Vedi 7 di spade, un po' di mancanza di fiducia per la distanza. Vediamo un po' che energia hai tu nei confronti di questo cavaliere di spade. Qua c'è la stella, la tua energia è un'energia di guarigione, vuoi guarire? E la stella, qua abbiamo la regina di coppe. Guarda, tu hai una buona energia nonostante le tue diffidenze mentali, stai aspettando questa cosa.
La stella mi parla di realizzazione di un desiderio, di la regina di coppe, colei che flisce le proprie emozioni. Può entrare in merito questa mente qui, o perché ce ne sono due persone, perché questo vedo. Vediamo un po' questo re di coppe, che energia ha nei tuoi confronti. Wow, caspita, l'imperatrice, così, su due piedi. Qua c'è una persona che vuole darti tutto e che ti apprezza così come sei, per la donna che sei o per l'uomo che sei, nella totalità. E vedo un grande sviluppo di questa connessione. Vediamo, che viene dopo il paggio di spade? Fammi vedere. Tre di bastoni, un'apertura di cammino. Tre di bastoni mi parla di un'attesa fruttifera, di muovere dei primi passi, un'apertura di cammino, questa persona ti osserva. Sì, vedo questo, vedo questo. Vediamo questo re di denari, che energia ha nei tuoi confronti questo re di denari? L'ha appeso e qua c'è una persona invece ferma per altri motivi, di altre responsabilità. Io credo che sia una persona nuova, per molti di voi, che accende insomma la tua passione. Vediamo qua, sì, con i miei oracoli lui lei, vediamo questo re di coppe cosa muove verso di te, no? Lo facciamo con i miei oracoli che vanno proprio nella profondità. Per tutte le ragazze nuove li potete trovare sotto l'info box in descrizione. Vediamo. Stasera faccio l'amore con te. Quando ho scritto questo oracolo mi riferivo non proprio a quando due persone stanno insieme, cioè non quando sono vicine fisicamente, anche quando sono lontane fanno l'amore insieme. Prova un po' a immaginare tu, cioè nel senso, senza farti il disegnino. Sì, provochi in questa persona un grande erotismo, che l'energia creativa, procreativa è proprio questa imperatrice qui, ok? E mi fa capire che fai temporeggiare questa persona, c'è un temporeggiamento, vediamo cos'altro. È nato tutto come un gioco, poi mi sono innamorato ed è proprio il nuovo amore qui. È nato tutto come un gioco, poi mi sono innamorato. Eh sì, cos'altro? Sto affrontando tutte le mie paure. Questa è una persona che sta affrontando tutte le sue paure. E come re di coppia è una persona che assolutamente ce la fa a affrontare le paure. Mi spiego, perché le paure cosa sono? Le paure sono quando non vogliamo lasciarci andare alle nostre resistenze e attaccamenti, no? E qual è la chiave per lasciarsi andare? L'amore. Il re di coppe è l'amore, le emozioni, no? Ce la fa, ce la fa. Dai, siamo tutti con te, dai, ce la fai. Vediamo l'oracolo. Che ci dice l'oracolo? Però può essere anche il rinnovo della stessa relazione con questa persona che è bloccata ad affrontare le sue paure, che lo sta facendo. Siamo a migliaia, ragazzi e miei ragazzi, vedete dove vi risuona. Allora, vediamo. Arrivare al traguardo, non si ferma questa persona. È un aiuto, certo. Guarda, orfani, qua c'è una persona che si sente molto sola. Può essere entrambi, però non si ferma questa persona. Ti vedo felice. È possibile che tu ti sia sentita sola o solo rispetto a un'altra relazione. Qua arriva questo nuovo amore, capito? Che ti permette di lasciare andare l'energia con la vecchia persona. Guarda, questa è una relazione benedetta. Poi fai un po' tu. È tutto benedetto, è tutto in una magica esplorazione in questa settimana. È una magica esplorazione. Ok? Ricordiamo che sotto avevamo l'otto di coppe, no? Decide anche di tagliare una certa situazione emozionale, nuovo inizio, nuovo inizio. Ecco, quell'otto di coppe è un distacco liberatorio da ciò che non ti risuona, non ti rispetta più. Va bene? Ok. Grande volo iniziatico per le mie ragazze e i miei ragazzi. Detto questo, concludo qui.
Ti abbraccio profondamente, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!